Secondo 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Sparare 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 Già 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 Mercato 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 Saldi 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 Ascolta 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 Linea zig zag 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 classe secondo da qualche parte da qualche parte sparare sparare già rotolo rotolo mercato mercato saldi saldi ascolta ascolta linea zig zag linea zig zag classe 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 noi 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 castello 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 Mordere Mal di stomaco Mal di stomaco Attraversamento pedonale Sacco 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 Ogni Capricio Gattino Gattino Noi Noi Castello Castello Mordere Mordere Mal di stomaco Mal di stomaco Attraversamento pedonale Attraversamento pedonale Sacco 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 Magnete Magnete Ogni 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 Dentifricio Dentifricio Gattino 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 Spesso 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 Pacco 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 Plac Disease Agni φο Carri Spesso Spesso servire forma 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 un altro un altro un altro un altro volontà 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 attento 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 campo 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 prezioso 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 spesso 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 pacco pacco gettare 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 servire servire forma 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 un altro un altro vero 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 attento attento campo campo prezioso prezioso metallo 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 imbarazzato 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 Posare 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 Linea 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 Smussato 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 Cartello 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 Pavimento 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 Stanco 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 Delizioso Delizioso Imbarazzato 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 S awkward Imbarazzato normista Linea Linea Smussato Smussato Bavimento Green Cự Star Consiglio Pagmimento Pagmimento Stanco Stanco Indossare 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 Meravigliarsi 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 Male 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 Rifiuto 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 Escursioni Escursioni a piedi Escursioni Escursioni a piedi Escursioni a piedi Pigro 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 Perdonare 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 sciopero soggetto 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 scienza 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 indossare indossare meravigliarsi meravigliarsi male male rifiuto rifiuto escursioni a piedi escursioni a piedi pigro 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 perdonare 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 sciopero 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 soggetto soggetto scienza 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 pellacanestro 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 Paradiso Eccitare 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 Paura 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 Proprio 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 Affamato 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 Dimenticare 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 Stagno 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 Ordine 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 Data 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 Pellacanestro Pellacanestro Paradiso Paradiso Eccitare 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 Paura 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 Proprio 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 Perfammato Affamato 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 Vi Mid �mine Orffamato Dimenticare Alley Stagno Stagno Reading Oil Stagno Ordine C cracked régno Resto Ordine, data, data, chiodo, chiodo, chiodo. Simpatico Cittadina Causa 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 Attraverso Attraverso Che cosa? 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 Cittadina Cittadina Causa Causa Attraverso Attraverso Che cosa? Che cosa? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Hanke Hanke Lacrima Lacrima Francese Francese Guarbaroba Leggere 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 Tavolo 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 Dito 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 Abitudine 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 U U U U U Sesto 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 Rompere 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 Deve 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 premio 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 guarda roba guarda roba leggere leggere tavolo tavolo dito abitudine abitudine o o sesto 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 rompere rompere deve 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 premio premio famoso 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 dolce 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 meglio meglio splendere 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 guadagno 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 perdono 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 qualunque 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 cucina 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 certo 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 paio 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 famoso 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 dolce dolce meglio meglio splendere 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 guadagno guadagno di perdono pari di di guadagno guadagno certo paio paio credere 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 quale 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 importante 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 passaggio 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 in giro in giro in giro in giro in giro cioccolato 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 Copia. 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 Corsa. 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 Capitale. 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 Privato. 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 Credere. Credere. Quale? Quale? Importante. Importante. Passaggio. Passaggio. In giro. Cioccolato. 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 Copia. Copia. Corsa. Corsa. Capitale. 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 pazzo tirare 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 metà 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 martello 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 giornale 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 incidente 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 fallimento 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 dormire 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 ambulanza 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 pazzo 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 tirare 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 metà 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 pari oceano OCEANO OTTENERE CIRCO CIRCO DA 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 pulito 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 perdere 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 prendere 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti teatro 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 portare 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 doppio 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 ottenere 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 pulito perdere prendere mal di denti teatro portare doppio doppio bisogno bisogno costruire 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 cinese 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 erba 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 disco pubblico pubblico seguire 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 minister Onesto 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 Momento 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 Bisogno Bisogno Costruire Costruire Cinese Cinese Erba Erba Disco Disco Pubblico Pubblico Seguire Seguire Signore Signore Onesto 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 Momento Momento Obiettivo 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 Dietro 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 Angelo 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 Poteva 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 raccogliere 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 diventare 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 velocemente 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 gusto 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 obbiettivo obbiettivo ristabilire ristabilire dietro a dietro a nessuno nessuno angelo angelo poteva poteva raccogliere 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 diventare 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 velocemente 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 gusto gusto graffiare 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 di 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 frustrare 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 vista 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 settimo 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 ancora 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 scogliattolo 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 Pezzo Aspettarsi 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 Minuscolo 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 Graffiare Graffiare Di Di Frustrare Frustrare Vista Vista Settimo Settimo Ancora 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 Scogliattolo Scogliattolo Piattolo Pezzo Pezzo Aspettarsi Aspettarsi Minuscolo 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 Parecchi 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 Patata Parecchi Patata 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 Sbucciare Sbucciare Difficile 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 Scusarsi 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 Popolare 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 Pratica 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 Miracolo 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 Stazione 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 Chiaramente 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 Parecchi Parecchi Patata Patata Sbucciare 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 Difficile Difficile Scusarsi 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 Alга Isso 으로 Sbucciare Cier Caterale cesso Est speech Voglio Caterale Caterale D This Caterale Praticale Pratica Miracolo Stazione Chiaramente Bloccare Appartenere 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 Movimento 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 Lotto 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 Niente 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 Ulteriore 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 Macchina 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 Colpa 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 Dimosauro Dinosauro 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 Bloccare bloccare appartenere appartenere movimento movimento lotto lotto niente ulteriore macchina colpa colpa ladro ladro dinosauro dinosauro taxi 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 appena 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 soffio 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 potrebbe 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 calma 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 stare stare in piedi capitano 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 pensare pensare filato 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 Parete Taxi Appena Soffio Potrebbe Calma Calma Stare in piedi Capitano Pensare Pensare Filato Filato Parete Parete Dividere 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 Vario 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 Irritato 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 Diplomato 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 Desiderio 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 Viaggio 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 Vaso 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 Globo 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 Dividere Dividere Vario Vario Irritato Irritato Maggior parte Maggior parte Diplomato Diplomato Volere Volere Desiderio Desiderio Viaggio Viaggio Vaso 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 Globo Globo Rumor Rumoroso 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 Trimestre Trane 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 bro Anche Anche Si Anche Si Anche Si Box auto Box auto Box auto Box auto Undicesimo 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 Regalo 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 Scalata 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 Perficionare Perfezionare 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 Rumoroso Rumoroso Trimestre Trame Trane Trane Anche se Anche se Box auto Box auto Unico Undicesimo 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 Regalo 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 Scalata Scalata Perfezionare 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 Grido. Maleducato. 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 Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Questi. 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 Perché? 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 Strano. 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 Ruvido. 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 Coraggio. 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 Prestare. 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 Sposare. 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 Grido. Grido. Maleducato. Maleducato. Questo. Qui. Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? perché strano strano ruvido ruvido coraggio coraggio prestare prestare sposare sposare conoscere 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 incontro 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 altro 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 passo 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 museo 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 differenza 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 aspro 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 pettine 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 guida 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 conoscere conoscere incontro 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 museo differenza aspro pettine morto guida coppia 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 cravatta cravatta caro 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 suolo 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 tra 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 comico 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 tradizionale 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 scegliere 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 ho soleggiato ho soleggiato ho soleggiato ho soleggiato avviso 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 coppia coppia cravatta cravatta caro caro suolo suolo tra tra comico tradizionale tradizionale scegliere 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 soleggiato soleggiato avviso avviso i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi elicoteri elicottero elicottero pesante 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 salato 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 mezzo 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 misurare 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 sveglio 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 marmellata tutti e due tutti e due i soldi elicottero pesante salato salato mezzo mezzo misurare misurare sveglio sveglio fretta fretta marmellata marmellata tutti e due tutti e due villaggio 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 giovane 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 corretta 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 fuga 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 trova trova Trova, trova, utile, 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 straniero. Straniero, straniero, straniero. Mensola, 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 mensola. Ombrello, ombrello. Ombrello, ombrello. Nervoso, nervoso. Nervoso, nervoso. Villaggio, villaggio. Giovane, giovane. Corretta, corretta. Fuga, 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 trova, trova. Utile, utile, utile. Straniero, straniero. Mensola, mensola. Ombrello, ombrello. Nervoso, nervoso. Avventura. avventura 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 vicino di casa vicino di casa vicino di casa vicino di casa loro loro sembrare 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 diffusione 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 palestra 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 assistere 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 il quarto il quarto il quarto il quarto sabbia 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 giungla giungla avventura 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 vicino di casa loro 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 sembrare sembrare diffusione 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 palestra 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 assistere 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 il quarto il quarto il quarto sabbia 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 giungla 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 se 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 con polvere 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 arachide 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 Tonno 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 Insetto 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 Presto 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 Maniera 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 Crepa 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 Comunque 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 Dove Se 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 Polvere Polvere Arachide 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 Tonno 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 In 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 Insetto In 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 presto maniera maniera crepa crepa comunque comunque dove dove polpo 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato odiare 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 limite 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 luminosa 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 grotta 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 Durante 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 Abbraccio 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 Gara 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 Diverso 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 Polpo Polpo Cartone Animato Cartone Animato Odiare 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 Limite Limite Luminosa Luminosa Grotta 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 Durante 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 Abbraccio Abbraccio Gara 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 Diverso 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 Pace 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 Chang' Agui A Buon Mercato A Buon Mercato Hubhop Hufficio Postale Ufficio postale Ritorno Creare Citare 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 Pericoloso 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 Diligente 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 Generalmente Generalmente Pace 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ritorno Ritorno Creare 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 Citare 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 Pericol Pericol Pericoloso Pericoloso Diligente Diligente Generalmente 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 Bolla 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 Mente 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 Trascorrere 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 Lavanderia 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 Pure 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 difronte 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 abbastanza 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 capaci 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 scambio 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 bolla bolla sedersi sedersi mente mente trascorrere lavanderia lavanderia pure pure di fronte di fronte di fronte di fronte abbastanza abbastanza capace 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 scambio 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 dicionario dicionario significare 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 migitore e ragno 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 Allievo. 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 Per favore. Per favore. Per favore. Per favore. Isola. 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 Così. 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 Sangue. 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 Insieme. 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 Natale. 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 Dizionario. Dizionario. Significare. Significare. Ragno. Ragno. Allievo. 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 Per favore. Per favore. Isola. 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 Così. Così. Sangue. Sangue. Capire. Insieme. Insieme. Natale. Natale. Capire. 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 Solitario. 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 Interessante. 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 Introdurre. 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 Mostrare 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 Aderire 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 Come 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 Riempire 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 Mossa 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 Roccia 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 Capire Capire Solitario Solitario Interessante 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 Giù Detessante Adelire Sano On ashi Com Supuna riempire riempire mossa mossa roccia roccia piatto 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 ragazzo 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 scacchi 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 buio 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 drogheria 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 terribile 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 amaro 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 favore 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 condividere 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 rosa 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 sott rosa ragazzo scacchi buio buio drogheria terribile amaro amaro favore favore condividere condividere rosa rosa poesia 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 costa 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 cause immagine progettista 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 vela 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 salvare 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 serratura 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 generale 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 noioso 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 poesia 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 costa costa dovere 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 immagine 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 progettista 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 vela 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 salvare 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 serratura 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 generale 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 noioso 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 contanti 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 riparazione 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 celebrare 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 medicina vita vita passatempo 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 coca cola coca cola coca cola coca cola coca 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 Accedere Vacanza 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 Genitori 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 Vertiginoso Vertiginoso Confortevole Confortevole Mal di testa Mal di testa Spingere Spingere Giro Giro Discutere Discutere Strisciare Strisciare Accedere Accedere Vacanza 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 Genitori Genitori Spiagge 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 Maniglia Maniglia Presto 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 Sembre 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 Colla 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 Promam cura questo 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 amichevole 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 ospedale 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 spiaggia spiaggia maniglia maniglia presto febbre febbre colla colla sopra sopra cura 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 questo questo amichevole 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 ospedale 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 primo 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 cerchio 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 Spiegare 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 Film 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Università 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 Fortunato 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 Stupido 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 Ricco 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 Primo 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 Cerchio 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 Spiegare Spiegare Film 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 A voce alta A voce alta Unicum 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 ricco ignorare ignorare starnuto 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 rispetto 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 qualcosa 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 contro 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 intelligente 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 apprezzare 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 fiducia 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 guai guai conservare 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 preferito preferito starnuto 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 rispetto rispetto contro qualcosa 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 contro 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 non calzuto più intelligente apprezzare fiducia guaio conservare preferito preferito continua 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 lupo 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 preferire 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 dentro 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 lupo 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 cette lupo Tosse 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Secolo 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 Continua Continua Lupo Lupo Preferire Preferire Dentro Dentro Lamentarsi Lamentarsi Due volte Due volte Silenzioso Silenzioso Tosse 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Giappone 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 Liscio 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 Aspettare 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 Condanna Condanna Frase Condanna Condanna Frase Spazio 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 Crescere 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 Passato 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 Vero? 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 Giapponese. Giapponese. Intelligente. Liscio. Liscio. Aspettare. Aspettare. Dolore. Dolore. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Spazio. Spazio. Crescere. Crescere. Passato. Passato. Vero? Vero? Permettere. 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 Esprimere Taglia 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 Arrabbiato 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 Corto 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 Contenere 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 Impourito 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 Disegnare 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 Discorso Discorso Storia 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 Permettere Esprimere Taglia Arrabbiato Corto Contenere Impourito Impourito Disegnare Disegnare Discorso Discorso Storia Storia Grado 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 Mai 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 Lingua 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 Spazzare Confuso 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 Solo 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 Servuto � prescribed Congratulazione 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 Nulla. Genere. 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 Vasto. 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 Grado. Grado. Mai. Mai. Lingua. Lingua. Spazzare. Spazzare. Confuso. Confuso. Solo. Solo. Congratulazione. Congratulazione. Nulla. Nulla. Genere. Genere. Vasto. Vasto. Ingegnere. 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 Salta. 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 Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Fazzoletto. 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 Linguaggio. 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 Sentire. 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 Sentire Moderno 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 Lago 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 Aumentare Entrata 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 Ingegnere Ingegnere Salta Salta Al di fuori Al di fuori Fazzoletto Fazzoletto Linguaggio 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 Sentire Sentire Moderno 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 Lago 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 Entrata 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 Palazzo Palazzo Nascondere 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 Lago Corona Ottavo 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 Olio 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 Quotidiano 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 Senza Palazzo Nascondere Nascondere Corona Corona Azienda Azienda Ottavo Ottavo Fornitura Fornitura Olio Olio Quotidiano Quotidiano Dare Dare Timido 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 Accanto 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 Programma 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 Contare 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 Lavoro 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 Marzo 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 Insegnare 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 Fissare Fissare. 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 Pilota. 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 Bene. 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 Timido. Timido. Accanto. Accanto. Programma. Programma. Contare. Contare. Lavoro. Lavoro. Marzo. Marzo. Insegnare. Insegnare. Fissare. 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 Pilota. Pilota. Bene. Bene. yêu. Fissare. Grazie a tutti